Andiamo a vedere Stefanie Sei calma che mi viene voglia di baciarti Infatti sarei orecchio a guardarmi Andiamo a vedere l'altra coppia Ok, vai, vai Andiamo Sillinda e Pisano stanno mettendo qualcosa di più Guarda Secondo me sì, gli sta piacendo Ma sì Guarda che spettacolo Andiamo, andiamo Sai che sono un po' invidioso di questi ragazzi Sono invidiosi Proprio vicino, eh Un bacio in bocca, un bacio in bocca Guarda, guarda Tocca i miei otto capelli Tocca i capelli così Più bocca C'è poca bocca C'è poco bocca Andiamo di là Andiamo di là Qui siamo al bacio alla francese Perché vedi Parigi A toccarvi proprio Guarda Mi è venuto caldo Tocca bute Propriamente Grazie a tutti